Ciao a tutti da Poderak, bentornati qui su Farming Simulator Company Siamo oggi con una nuova mod interessantissima, ovvero la spazzatrice stradale Abbiamo l'Iveco Turbo 190-38 e abbiamo anche la nostra carissima Volkswagen Delaci Che in realtà in questo video servirà ben poco, nel senso che ci aiuterà con i cartelli a dire Oh, non veniteci addosso Cartello teoricamente dinamico, come potete vedere, possiamo mettergli le frecce e controllare quindi il convoio Per quanto riguarda questo gameplay, trovate tutte le mod, tutte, tutte, tutte in descrizione Questi veicoli ci servirà per cosa? Perché oltre a spazzare la strada, ragazzi Andremo anche a mettere l'acqua laddove ce ne fosse bisogno, ok? Quindi se dovesse essere necessario riempire un po' d'acqua, qualche piantina, lo possiamo fare tranquillamente con il nostro mitico Iveco Turbo Allora, come facciamo? Semplicemente noi lo accendiamo Faccio anche vedere gli interni, pazzesca questa moda, ragazzi, incredibile Sentite anche il clacson, bellissimo, bellissimo Come mezzo, vi lascio il link tutti in descrizione, cioè nel mio Discord, nella sezione FS19Mods Vediamo se anche lui si deve bloccare, spero di no E partiamo subito Le spazzole, ovviamente, possiamo accenderle Come penso, si vede? Si, si vede, si vede Vai, andiamo e spaziamo la strada Dobbiamo andare in città Perché è proprio lì che dobbiamo procedere con la pulizia della città, appunto Vediamo qua cosa dicono i cartelli Fontana, San Marzano, M. Parma Vediamo, andiamo qui Masseria, Parma Qui non spaziamo, ovviamente, perché siamo su un terreno agricolo E vediamo se riusciamo a raggiungere il mitico borgo Qui non c'è niente da spazzare perché siamo sulla terra Però noi veniamo da fuori, quindi per forza di cose dobbiamo passare da queste strade secondarie Perché ci permettono di arrivare subito Comunque la mappa, vi ricordo che è l'Italian Light Trovate anche il link di questa nel sito di Edo Vi lascio il link del sito di Edo sempre lì su Discord dove volete Comunque lo potete trovare Oh, fammi vedere qua, che cos'è che è? Qui abbiamo un laghetto, c'ero finito dentro Ah, qua che cos'è che è? Fammi vedere Water, ah, qua ci possiamo riempire con l'acqua Ah, ottimo, sai che ti dico? Che io quasi quasi mi riempio con l'acqua Perché non l'ho riempito ancora Vai, così vi facciamo vedere come funziona l'Iveco Vediamo se anni e anni di Eurotrack funzionano Vediamo se riusciamo a coordinare questo camion Vai Poderac Ecco, eh no, però devo spostare l'acqua Se no ci viene addosso Ok, togliamo le quattro frecce Mettiamo che devono spostarsi così Vai, vediamo se riusciamo a riempirci d'acqua Andiamo in retromarcia Ah, non c'è il suono della retromarcia Eh, se l'è dimenticato Peppe O non c'è magari Esatto, no, no, nel vecchio piccolo non c'è Ecco perché Non è che se l'è dimenticato Ok Quindi, Poderac riusciamo? No, pure a fare queste manovre O dobbiamo stare qui fino a domani Vai, su, anni e anni di esperienza su Eurotrack E ancora siamo a questo punto Ok, perfetto Ricarichiamoci d'acqua A posto Ci siamo ricaricati con l'acqua Possiamo Tornare E vediamo Se riusciamo Ad arrivare in città Perché è lì che dobbiamo lavorare Con il nostro La nostra spazzatrice stradale Ma sempre che Sempre se stiamo andando Perché Teoricamente Non so se è questa la strada Per arrivare in città Spero di sì Altrimenti è un bel guai Qui comunque abbiamo Tutta l'attrezzatura in sicurezza Per dire Oh Time è buona Non mi fa danno State attenti quando vi muovete Ecco qua Andiamo verso la città Che è bellissima la città Ragazzi La città La città Il borgo qui Non so come chiamarlo È fatto veramente bene E possiamo entrare Mi sembra Proprio di qua Vediamo Esatto Di qua possiamo entrare Vediamo se ce la fa l'Iveco O se gli dobbiamo dare una mano E comunque inizio A spazzare Ok Io nel frattempo sto spazzando Vieni Veko Vieni È acceso sì Si è acceso il macchinario Spaziamo qui Dalla polvere Dall'immondizia Da un po' di tutto Iveco tu rimani lì Perché mi servi Spaziamo Che ci hanno pagato Per spazzare qui dentro È bello che è flessibile Questo macchinario Quindi Non possiamo sbagliarci Puliamo bene Qua ci hanno pagato tantissimo Quindi spazziamo pure Vicino le porte Ok A posto Abbiamo pulito Puliamo anche un po' Al centro Perfetto Anche se qua è abbastanza pulito Adacquiamo un po' le piante Vieni qua Entra dentro Che così adacquiamo un po' Le siepi Vieni qua Ok Aspetto Occupiamo anche del giardinaggio ragazzi Ok Vediamo un po' d'acqua Vediamo anche un po' d'acqua qua E non piove da un sacco qui In questa città Ok Il tubo arriva Perfetto Adacquiamo anche queste siepi qua Posto i siepi magari Ok Eh siepe Passatrice Riusciamo a lavorare meglio Ok Perfetto L'abbiamo fatto Puoi tornare indietro Così proseguiamo la strada E andiamo in città magari Aspetta qua Lo facciamo fare tutto in retromarcia? Dai Facciamo questa sfida E andare tutto in retromarcia Ah ecco perché Ma perché anche Il rimorchio alle ruote sterzanti Ecco perché magari ogni tanto mi blocco Oh Ho sfonato tutto fratelli Vedi che ruote hanno a casa ogni tanto Il rimorchio Prendiamo anche adesso la spazzatrice Tecnicamente Ritornando a dove eravamo prima E girando a destra Dovremmo trovare la città Cioè il paesino Il paesello Bello Ok Andiamo con la spazzatrice Che è super bella È piccola Compatta Per queste strade Un po' Complicate C'è Ci sta Ci sta Ci sta Un po' Piccolo L'osservatoio della spazzatrice Però dovremmo riuscire a raccogliere tutto lo sporco Abbiamo una bella salita da fare Vediamo se ce la fa Oh guarda l'Iveco Come ce la fa Come niente Ce la fa L'Iveco è leggendario Ragazzi Allora siamo arrivati Questa è la strada giusta Perfetto Perfetto Vai Io sono pronto Continuiamo a spazzare Vedo l'Iveco Dagli specchietti Oh guarda qua È piano Sperando che ci passi Sotto il Qui ci passa Come Vai vai Iveco Qui stanno andando i cosi Qui stanno andando I spazzoli funzionano Ah comunque è molto pulita come città Non me l'aspettavo Dopo tutto siamo in Italia E comunque qua è molto pulito Qua è da dove praticamente iniziamo la nostra carriera da farmer Cambiamoci qua un attimo Vediamo se L'Iveco Ci assista Ok dobbiamo adacquare Che sound ha questi l'Iveco raga È Pazzesco Come Vediamo se riusciamo Ok ce la facciamo Ce la facciamo Allora qua Vediamo di adacquare un pochino Queste si è Si è Pio dio Queste sono un po' Pianta selvati Che sarebbe meglio non adacquarle Vediamo se arriva il tubo fino a quest'albero Ok Così adacquiamo anche l'albero Perfetto Andiamo avanti Andiamo avanti nel frattempo Andiamo avanti nel frattempo Sculiamo Sculiamo le strade Ci sono anche delle diverse pattumiere che possiamo svuotare Prossimamente Adesso andiamo qua con l'Iveco Perché ci sono anche qui Un bel po' di piante da anacquare Ecco qua Mettiamoci qui fermi Prendiamo di nuovo l'Iveco Anche l'Iveco passa dappertutto ragazzi Passa dappertutto Inarrestabile Ok Fermiamoci qua A posto Pazzatrice E anacquata E via Si va a comandare ragazzi E niente ragazzi Anche oggi abbiamo fatto il nostro lavoro Qui su FS19 Company Siamo stati degli ottimi spazzini Direte voi nei commenti Mi raccomando se il video vi è piaciuto Lasciate tanti mi piace Iscrivetevi al canale Per non perdere i prossimi video Seguitemi su Facebook Instagram Telegram E qui sotto trovate il link Per partecipare al giveaway di Instant Gaming E per avere il gioco scontato E niente Noi ci vediamo alla prossima Ciao